voci, bestia e pistoia, mi fu degna tana. In giù son messo tanto perché io fui ladro alla sacrestia dei belli arredi e falsamente già fu opposto altrui. Ma perché di tal vista tu non godi? Se mai sarai di fuori dai luoghi bui, apri le orecchie al mio annunzio e odi. Pistoia in prima, i negri si dimagra, poi Fiorenza rinnova gente e modi, tracce morte vapor di val di magra, ha combattuto onde in repente spezzerà nebbia, sì, con il bianco ne sarà venuto e detto no perché doler ti debbia. Togli Dio e a te squadro satanarebbe, satanarebbe, papè satanarebbe, papè satanarebbe, papè satanarebbe, satanarebbe. Ma pesa tappa pesata la leppe, ma pesa tappa pesata la leppe. Tendi qua il folle secchio, che per cuna gli s'avvolse allora il collo. Come dicesse, non vo che più dica, e un'altra nelle braccia, e rilegollo, ribadendo se stessa sì dinanzi, che non potea con essi dare un crollo. Pistoia, Pistoia, che non stanzi di incenerarti, sicché più non duri, poiché non mal far lo seme tuo avanzi. Per tutti i cerchi dello inferno oscuri non vidi spirito in Dio tanto superbo, non quel che cade a te giù dai muri. El si partì, che non parlò più verbo. E io vidi un centauro pien di rabbia venir chiamando: ove, ove Lacerano! Maremma non credio che tanta nabbia, quante pisce egli avea su per la groppa, infì dove comincia nostra labbia, sopra le spalle dietro dalla coppa, con l'ali aperte lì giacea un draco, e quello a fuoco qualunque si intoppa. Lo mio maestro disse: questi è Caco, che sotto il sasso di Monti Aventino di sangue fece spesse volte l'aco. Non va coi suoi fratei per un cammino, per lo furto che frodolente fece del grande armento che gli ebbe avvicino, onde cessar le sue opere biece sotto la mazza d'Ercule, che forse viene di 100 e non sentì le 10. Per me si va la città dolente, per me si va l'eterno dolore, per me si va la perduta gente, lasciando ogni speranza chi trate. Per tutti i cerchi dell'inferno scuri,